Buongiorno, sono Pierino, sono nato a Castelfiorentino Io sono Dante, le poesie ne ho fatti Dante Credi di essere tanto famoso, ma è stato tanto un gran borioso La Firenze mi ha esiliato, ma tutta Italia mi ha amato Castello mi ha tanto amato, che una via mi ha dedicato Non mi ha tanto dedicato, ma la storia non sei passato